Mischino, ci vuole un giovane forte, gagliardo, che ci possa difendere, uno come te. Se lo signoriamo un comando, io posso restare a dormire qua. Bravo Giovanni, bravo, così mi piaci. Ti aumenterò lo stipendio, ah? Sei contento? Non mi guardare così, Salvatore. Tu mi conosci, no? E lo sai che non acconsentirò mai. Però pure tu, scusa, se facevi testamento non mi mettevi in questi pasticci, no? No, grazie. Allora vado a casa ad avvisare i miei. Ecco, sei bravo. Vai, piglietti un po' di biancheria pulita. Ah, Giovanni, senti un po'. Visto che vai a casa, approfittane. Fatti un bel bagnetto. Un bagnetto? E che festa? No, ma rilassa i nervi. E poi per il suo nuovo lavoro ti servirà. Vai figlio mio, vai. Va tenne. Vado, signore. Vado.